Amici della Lega Calcio 8, benvenuti all'ottava giornata della Serie A2, girone del Ciriaci. Si affrontano la capolista Real Granella, prima a 15 punti contro lo Studio Cesaroni, quinto a 8 punti. Ricomincia dalla sua tre quarti la squadra di casa. Ottimo il dribbling qui sulla destra, la conclusione, il primo grande intervento di Gnagni in calcio d'angolo. Piede può distendersi il Real Granella a grandi valcate con Zaccagnini. Pallone giocato indietro per il tentativo che sibila il palo da parte di Angelucci. Solita azione sulla sinistra, stavolta prova il tiro e il grande intervento di Gnagni in calcio d'angolo. Calciatori della squadra in maglia bianca. Fischia l'arbitro, barriera 2, parte Tramacere col sinistro verso la porta, pallone che sfiora il palo. Cross in mezzo di Angelucci, arriva il colpo di testa da solo in mezzo all'area, c'è il vantaggio del Real Granella. Fischio dell'arbitro, parte Bastianini con il destro piazzato ed è 1-1 Studio Cesaroni, bellissima conclusione. Ottimo il tocco a cercare il capitano, ma è troppo corto. Tramacere dal limite. Gira per indietro, ancora la super risposta di Gnagni. Scaffidi che era andato in anticipo. Subito battuto il calcio di punizione. Prova la conclusione il capitano Valentini, che finisce fuori di pochissimo. A favore sempre del Real Granella. Cross in mezzo, allontana, difesa lo Studio Cesaroni, ancora la conclusione, Gnagni miracoloso. Al vantaggio il Real Granella che insiste ancora sulla destra. Pugliese! Che gol ha fatto! Ha battezzato l'angolo e ha battuto Gnagni, nuovo vantaggio Real Granella. Cross in mezzo, ancora al limite, il sinistro che va ad un passo dal 3-1. Pallone. Barriera 4 per il Real Granella, fischia l'arbitro. Parte Bastianini con il destro, il palo pieno. Ancora Bastianini dalla distanza. Ed arriva il pareggio ed è 2-2 dello Studio Cesaroni. Ora al limite dell'area. Il cross in mezzo di sinistro. Ed arriva il tapin vincente del Real Granella, 3-2. Bellissima azione. Sinistra. Cerca lo spazio, serve Valentini che scarica il mancino, poi ti parti da lontano ed arriva l'intervento in calcio d'angolo. Ma secondo l'arbitro no, non è uscito il pallone, quindi Salvucci si immola ancora in mezzo ed arriva il 4-2, azione pazzesca di Salvucci in mezzo, il tocco e 4-2 al Granella. Bastianini vede lo spazio, prova la conclusione ed arriva il 3-4, tripletta per il numero 5. Ottima giocata difensiva qui, raccolta però da Tramacere. Dal limite la conclusione, Gnagni, si inserisce Tramacere, ancora Gnagni miracoloso. Pallone sporcato ed arriva il triplice fischio. Altri 3 punti per il Real Granella che va a quota 18, ma onore allo Studio Cesaroni che ha tenuto la partita in gioco fino alla fine.